Donne, benedetta il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno Gesù. Grazie al Padre e al Viglio e allo Spirito Santo. Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inverno, porti in gelo tutte le anime, specialmente le più bisogno della tua misericordia. Grazie al Padre e al Viglio e al Viglio e al Viglio. Siamo davanti a ringraziato ogni momento. Siamo davanti a ringraziato ogni momento. Siamo davanti a ringraziato ogni momento. L'avanti a ringraziato ogni momento. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.